Bene, buonasera a tutti, benvenute e benvenuti all'Ateneo Veneto. Sono particolarmente contenta di questo incontro odierno. L'Ateneo Veneto dall'anno scorso ha un ciclo che abbiamo chiamato Donna Ateneo, che si dedica proprio ad esaminare la condizione della donna nei tempi passati e nei tempi presenti. L'anno scorso abbiamo avuto proprio 3 giornate con Tiziana Plebani, che ha dedicato degli incontri alle donne nel Rinascimento. Ci siamo occupate anche della strettissima attualità della condizione delle donne in Afghanistan, in Iran. Proprio qualche giorno fa abbiamo dedicato tutta una giornata all'esame di come si sono evolute le leggi sulle donne dal Medioevo ai giorni nostri. Quindi sono particolarmente contenta oggi di affrontare un altro aspetto delle donne, perché le donne ne hanno molti di aspetti, ed è quello relativo ai mestieri e in particolare all'artigianato. Le donne hanno dimostrato nel corso del tempo di avere molte competenze nei lavori, e in alcuni, ma anche delle volte in sostituzione degli uomini, perché ricordiamo per esempio che in tempo di guerra hanno fatto dei lavori da uomo, quindi cosiddetti da uomo, diciamo. E quindi le donne sanno fare e sanno organizzare, perché abbiamo esempi sia nell'antichità sia nell'attualità di donne che hanno organizzato la loro attività in piccole imprese artigianali o industriali, e probabilmente è un lato dell'attività delle donne che non è stato, secondo me, a sufficienza considerato, e quindi sono molto contenta che il Comune di Venezia, la Fondazione Mattei e l'Ateneo Veneto dedichi il giusto risalto. Grazie quindi a voi e buon incontro. Lascio ora la parola alla Presidente del Consiglio Comunale, Avvocato Ermelinda Damiano. Sono molto contenta, lei è un'amica dell'Ateneo, così la definisco. Prego, Presidente. Allora, buonasera a tutte e a tutti. Ringrazio ovviamente la Presidente Magaraggia per questa bella ospitalità. Ringrazio la Fondazione Mattei e il Comitato per la Salvaguardia delle Perle di Vetro. In realtà questo momento è stato progettato ben prima che iniziasse questo Marzo Donna. C'è stato un incontro che io dico fatale con la Fondazione Mattei, che ha aperto da poco la sua sede qui a Venezia, perché loro nascono a Milano, e anche parlando dei loro obiettivi rispetto alla parità di genere ci siamo ritrovate in quei percorsi che anche in città promuoviamo per le donne, e la loro volontà era quello di fare un evento all'interno del marzo proprio dedicato agli antichi mestieri e all'artigianato delle donne veneziane. E il primo contatto è stato con Marisa e con tutto il Comitato per la Salvaguardia dell'Arte delle Perle di Vetro veneziane, che ricordo ha avuto il riconoscimento UNESCO come patrimonio UNESCO, un grandissimo traguardo frutto di una grande dedizione, di un grande lavoro di tutto il Comitato, ovviamente supportato da noi come Comune, supportato dai musei civici, e saluto la nostra dottoressa Squarcina, supportata dalla Regione del Veneto, ma dietro quel grande traguardo c'è il lavoro quotidiano di tante donne, di tanti uomini che ancora oggi portano avanti questa bella tradizione. Oggi ringrazio anche una bella delegazione di Offida che è qui con noi, insomma davvero ci onorano con la loro presenza.
È vero, è poco esplorato questo mondo, bisognerebbe valorizzarlo di più. Noi come Comune stiamo supportando insieme sempre alla Fondazione Musei Civici la candidatura del Merletto insieme ad altre comunità italiane e ci auguriamo che presto arrivi questo riconoscimento, che sono dei riconoscimenti che in realtà non sono dei punti di arrivo ma dei punti di partenza, e anche in quell'ottica non solo di salvaguardare, di tutelare queste arti così preziose e antiche della nostra città, ma anche per trasmetterla alle nuove generazioni e far sì ovviamente che tutto questo patrimonio non si disperda. Ecco, Venezia credo abbia una grandissima storia di donne, una grande storia di donne che attraverso l'artigianato davvero hanno dato lustro a Venezia nel mondo, artigianato che è stato anche motivo di emancipazione femminile. E ancora oggi noi quando ci interroghiamo sulle donne, sul ruolo delle donne oggi nella società, spesso dobbiamo necessariamente ricordare di quanto il lavoro debba essere al centro, perché se parliamo di lavoro non c'è ancora quella parità che tanto auspichiamo. Se guardiamo anche ai salari c'è ancora un gender gap salariale notevole, e quando parliamo di lavoro parliamo anche di autonomia e di libertà che per molte donne è necessario anche per affrancarsi dalle situazioni di violenza. Voi sapete che come Comune abbiamo il centro antiviolenza, il primo centro antiviolenza pubblico d'Italia, che quest'anno celebrerà i suoi 30 anni, un centro d'eccellenza che segue tante donne di questo territorio, lavoro ovviamente dietro le quinte, e tante donne ci arrivano coi propri bambini senza quell'autonomia economica necessaria per far sì che questi percorsi possano risolversi prima e con tempestività. Quindi il lavoro delle donne davvero deve essere al centro di qualsiasi ragionamento, di qualsiasi politica attiva da parte delle istituzioni, ma anche da chi sui territori si spende, dalle aziende pubbliche, private, insomma. Parlare oggi di lavoro e parlare anche di artigianato, dando lustro alla storia che tante donne ieri, oggi e anche domani porteranno avanti, credo sia davvero una cosa bellissima. Quindi all'interno di questo Marzo Donna, che vede un centinaio di eventi dall'inizio di marzo, e credete non è facile seguirli tutti in tutto il territorio tra la terraferma, il centro storico e le isole, credo che questo abbia davvero un grandissimo valore aggiunto. Quindi complimenti a tutte e ringrazio tutte le ospiti e coloro che oggi ci faranno uscire da qui sicuramente arricchiti. Grazie. Grazie, intanto io sono Marisa Convento e sono la Presidente del Comitato per la Salvaguardia dell'Arte delle Perle di Vetro Veneziane, e prima di tutto voglio ringraziare tutti voi che siete venuti stasera ad ascoltarci, voglio ringraziare l'Ateneo Veneto e la Fondazione Eni Enrico Mattei che con la sua, diciamo, col suo progetto Female ha voluto con il supporto della Presidenza del Consiglio, con il Comune di Venezia, questo evento. Come già diceva l'Avvocato Damiano, non posso che sottolineare l'importanza che ha avuto il supporto delle istituzioni e degli enti nel percorso di candidatura e nell'ottenimento del riconoscimento di cultura immateriale che il nostro comitato, a nome della comunità patrimoniale di praticanti l'arte delle perle di vetro, ha ottenuto. È un patrimonio di tutti, è un patrimonio vivente e dinamico ed è un patrimonio che rappresenta non solamente i mestieri dell'arte della perla di vetro, per cui il fare la perla, perlare, impilare esse e il fare con le perle, ma anche tutto un corollario di mestieri come il maestro vetraio, il molatore, il decoratore, e tutta una parte civile di appassionati, collezionisti, esperti, storici, e ovviamente la parte museale che è qui rappresentata dalla dottoressa Squarcina, che è molto importante per conservare e testimoniare il passato
che è il punto dal quale noi partiamo ed è un punto di eccellenza per mantenerla oggi e portarla nel domani. Il percorso di salvaguardia che oggi affrontiamo, post riconoscimento, è il principale motivo della nostra esistenza come comitato, e il portare avanti i valori di ieri significa, come ricordava il Presidente Damiano, portare avanti anche un punto d'onore nella emancipazione femminile che così tanti eccezionali esempi ha avuto in città. Essere indipendenti significa lavorare, perseguire un obiettivo, un ideale, esprimersi artisticamente in libertà, e tutto ciò fa parte dei diritti umani, come quello a mantenere come si possono definire le diversità identitarie e locali che sono alla base di ogni democrazia. Grazie mille. Vi ringrazio di essere qui stasera a questo evento che appunto è nato un po' di tempo fa da una chiacchierata con la Presidente Damiano. La Fondazione Mattei ha creato il progetto Female per parlare e diffondere sempre più le tematiche di genere, sia in azienda che all'esterno. Parlare delle donne, di come dell'esperienza di donne che sono riuscite a emanciparsi in tante aree e parlandone sempre più creare consapevolezza. Io non vi voglio rubare tanto tempo, questa sera abbiamo pensato, grazie, scusate ma il computer stava aggiornandosi per conto suo. Stasera abbiamo pensato di parlare delle donne che da ieri a oggi e speriamo domani si sono emancipate con il lavoro, soprattutto negli antichi mestieri, nelle antiche arti. Questo perché l'abbiamo voluto fare a Venezia, perché è una città dove questo è stato molto vissuto dalle donne, cioè ci sono state anche donne che hanno lottato per la loro indipendenza, che col loro lavoro hanno portato comunque economicamente un contributo alla famiglia e alla società, non solo veneziane, anche se la maggioranza delle relatrici sono veneziane, perché abbiamo il tombolo nel comune di Offida, che ancora adesso è portato avanti da questo comune attivissimo, lo studiano nelle scuole i bambini, quindi tengono a questa tradizione tantissimo. Abbiamo delle rappresentanti che sono venute da Milano, delle artiste, e faremo una prima introduzione più storica su come i mestieri, le donne al lavoro abbiano in qualche modo lottato, lavorato e modificato la loro condizione col lavoro. E poi avremo un gruppo di artiste che ci racconteranno la loro esperienza e la loro scelta di fare della loro passione un lavoro e portare avanti questa tradizione. Questo, non so, a me entusiasma moltissimo, quindi spero che sarà per tutti un incontro molto bello. Io lascerei la parola alla dottoressa Plebani che ci parlerà, che ci parlerà delle donne al lavoro. Quindi, sì, c'è il mio paio. Bene, allora buonasera a tutte e a tutti. Ovviamente abbiamo un tempo molto limitato, quindi i miei sono
Sono spunti solamente, perché parlare di lavoro delle donne è un tema davvero importante. Soprattutto, ecco, la cosa nuova è che se fino a tempo fa la storiografia aveva disegnato un quadro di, se non assenza, comunque di presenza abbastanza marginale del lavoro femminile, nel senso di concepito il lavoro femminile, sto parlando del Medioevo, dell'età moderna, come un lavoro residuale o sussidiario, cioè sussidiario al salario maschile. Invece, e questo per aver guardato un certo tipo di fonti, quindi non avevamo dei quadri che ci potessero restituire la dimensione invece del lavoro femminile. Invece in questi ultimi 20 anni il lavoro di studiosi, anche uomini e tante studiose donne, hanno mostrato un'immagine completamente diversa. Sappiamo bene che le donne hanno sempre lavorato, ma quanto le donne hanno contribuito alla ricchezza della loro città, delle loro città, e non solo, e ovviamente alla loro indipendenza e autonomia, guardando fonti diverse da quelle appunto economiche, soprattutto da fonti notarili o anche dai testamenti. Quindi sono emerse una serie, cioè è emerso tutto un altro quadro, quindi siamo fortunati. Adesso abbiamo, e penso ai lavori di Maria Pia Zanoboni, di Anna Esposito, di Angela Groppi, questo per livello generale, qui a Venezia Paola Clark, Fernanda Sorelli, Anna Bellavitis e molte altre, ma anche Luca Molà per esempio sulla seta. Dunque, quindi dicevo, per fortuna siamo in una situazione diversa e con nuove prospettive, ovviamente, che hanno mostrato anche realtà diverse a seconda dei luoghi. Per le città mercantili come Venezia hanno mostrato come le donne, proprio perché gli uomini erano assenti per molti mesi, se non anni, per gli affari in mare, quindi per i traffici nelle colonie, le donne avevano capacità di gestione delle aziende familiari, per cui si sono trovati documenti. Faccio così, grazie. Come note di conti, ecco, questo è un libro di conti che vedete di Franceschina Corner del primo 400, per lo star fora lei scrive dello mio marito. Noterò qui quello che ho ricevuto e riceverò, quello che ricevo. Quindi gestioni, e questo c'è a Venezia come c'è a Genova, soprattutto città portuali, ma soprattutto città mercantili, dove gli scambi erano aumentati per la crescita demografica delle città, il bisogno appunto mercantile e commerciale, e le donne facevano parte di questi scambi. Tra l'altro dobbiamo ricordare sempre che la struttura del lavoro, soprattutto per quanto riguarda l'epoca medievale, ma ancora per la prima età moderna, è una struttura familiare, quindi lavorano tutti, marito, la moglie, i figli, maschi e femmine, non c'era distinzione. Ora, quindi qui per esempio si sono visti come le donne imprestavano denaro, attive nel microcredito potremmo dire, erano imprenditrici. Per esempio ricordo il caso di Uliana e Caterina del 1373, erano in una compagnia per la distillazione di varie sostanze minerarie, zolfo eccetera, e tra poco ne parleremo. Commerciavano abiti usati, realizzavano già dal 200 perle di vetro, quindi questo poi sicuramente se ne parlerà. Ecco, qui per esempio bisogna ricordare il libro di Francesca Trivellato sulla fondamenta dei vetrai, che è un libro importantissimo. Ecco, se ricordate, scusami, può tornare indietro un attimo, era un'immagine forse che era di donne panettiere, perché ecco, una nota, non importa, una nota che volevo fare era smentire questa del mestiere tradizionale, ma non importa.
vedete, le donne panettiere e fornaie. Allora, questo, la divisione sessuale del lavoro, così è stata dominata, in realtà non è proprio vera. Allora, certo, c'è un legame con alcuni lavori come la tessitura, che sicuramente è un legame di lunga durata, ma in altri casi non è così. Bisogna vedere i contesti e i tempi. Quindi, per esempio, infatti qua c'è un'immagine di sartoria e sono degli uomini al lavoro. Andiamo avanti, troviamo donne dove non ce le immagineremmo, le donne nell'edilizia. Queste sono donne che lavorano nella costruzione delle cattedrali, delle chiese, oppure che scavano canali, donne che lavorano nelle saline. Io ricordo una cosa di cui mi sono occupata, quindi un cenno velocissimo, che nel 1509 Padova è assediata dagli imperiali. Padova si era data prima agli imperiali, poi era stata riconquistata da Venezia, e gli imperiali bombardano le mura cittadine, le mura veneziane. Chi è che va a riparare continuamente queste mura? Uomini, ma tantissime donne, quindi impiegate a riparare le mura. Lavorano nell'edilizia, lavorano nei metalli. Andiamo avanti, ci immagineremmo delle fabbre e invece ci sono. Addirittura, vedete l'immagine di Canaletto, vi ho messo una scalpellina, quindi anche lavoravano sui metalli, nei metalli pesanti. Donne nelle miniere, ovviamente non qui a Venezia, ma ecco, quindi andiamo avanti. Già dal 300, a metà 300, le fonti nominano una Maria Campanaria, e questa è un'immagine del 700 di Grevenbroich che parla di una intera famiglia di donne campanarie. Quindi andiamo avanti. Ecco, le donne tipografe, queste le ho studiate, nel senso che è la capitale della stampa. Qui le donne lavoravano, abbiamo un bel gruppo come Elisabetta Rusconi, vedova di uno stampatore. Questa è un'opera che ha stampato, e un colophon di un'altra. E le donne madri, sorelle, figlie di maestri di una corporazione potevano entrare senza problemi poi della corporazione. Facevano le maestre, altro mestiere che emerge già dalle fonti medievali, ma poi le maestre della Controriforma erano figure, le maestre dei putti erano figure molto comuni nei sestieri. Questa è una nota di mano di una figlia di una maestra, vedete, Angelica, che insegna a Cuser a scrivere e a leser. Le donne, tantissima è la tradizione delle donne nella cura delle persone, negli ospizi, donne nelle spezierie, donne negli ospedali, quando poi anche qui a Venezia c'è la specializzazione degli ospedali, non più ospedali generici per tutti i malati poveri, zoppi, eccetera, ma si formano gli ospedali, diciamo, proprio specialistici. Le donne sono lì come guaritrici. Ce ne sono che inventano unguenti. Abbiamo come vedete una medica, il magistrato della sanità nomina Marietta Colocchi come medica proprio, e questo è un foglio di sue ricette. Anche la figlia di Marietta Colocchi sarà nominata come medica. Andiamo avanti. Le donne erano attivissime ovviamente nel circuito di vendita dei beni alimentari, quindi qui ho visto la vendita delle uova, l'ho mostrato perché c'è un quadro di Tiziano poi che riproduce nelle fiere, nei mercati e nel circuito ambulante. Andiamo ecco, nelle botteghe. Nelle botteghe poi di epoca medievale, ma anche di prima età moderna, ci sono le donne, ma tantissime, tant'è che c'è una ricaduta nell'iconografia che ce lo testimonia. Donne anche ovviamente nella parte dei servizi alla città, donne che lavoravano nelle locande, negli alberghi, nelle furattole, nelle mescite, eccetera. Quindi, come vedete, il discorso tradizionale, non tradizionale, va molto sfumato, dipende dal momento, dipende dal periodo. Le donne hanno lavorato praticamente in tutti i campi. Vediamo un po'
quelle diciamo che noi riteniamo e che sono ritenute quelle più tradizionali, certamente il settore tessile, la seta, e qui la seta a Venezia, questa è ovviamente una miniatura proprio che riguarda la lavorazione dei bacchi da seta. Qui a Venezia è stato studiato, le donne lavoravano anche in piccole imprese autonome che regolavano la loro attività direttamente con dei mercanti, quindi abbiamo un notevole ambito di autonomia femminile, ed è un comparto dove lavorano in tantissime. Il ricamo, ecco, io ho studiato molto il ricamo perché, ecco, una cosa che in cui ritorno al discorso di prima, il ricamo fino al tutto il 400 era affare di uomini, in certe città era pure proibito alle donne di ricamare, perché erano ricami di altro genere, erano ricami di perle, di pietre preziose, quelli incastonati nei tessuti ovviamente per gente aristocratica, prelati e quant'altro. Invece nel 500, per un cambiamento, dall'inizio del 500, per un cambiamento della moda, del bisogno anche della gente comune di un altro genere di abbigliamento e di un benessere maggiore anche in tutti gli strati, si comincia a usare la camicia e si inventa, sembra che siano state proprio le donne veneziane, il punto in aria bianco, che era un ricamo, tra l'altro, che si poteva lavare a differenza degli altri ricami. Adesso non vi faccio tutta la storia, ma questo comporta un passaggio proprio nelle mani femminili e un'espansione di questo lavoro, ma anche un successo, perché non era solo per le camicie, ma per le maniche, per gli arredi domestici. Questo ricamo bianco veneziano ha un successo strepitoso e viene richiesto all'estero, dalla Francia, dall'altro, quindi mette in moto e produce una ricchezza enorme per la città e un lavoro femminile che poi sapete si è specializzato anche in certi luoghi particolari della città, tant'è che viene testimoniato anche dai modelli da questi tanti libri di modelli di ricamo che, come vedete, rappresentavano anche laboratori femminili nei frontespizi. Ecco, se pensiamo sempre alla questione del lago, ecco, le attività delle donne veliere, che donne sono? Donne che riparavano le vele dell'arsenale o le producevano queste vele. Nei momenti di massimo lavoro ne sono identificate 300-400, lavorano veramente tanto queste donne. E altra manifattura importantissima che viene molto regolata, pensate insomma alle vele delle galee veneziane come dovevano essere ben fatte, e l'altra cosa sono i cordami, le corde sempre per le vele, in cui viene regolato anche lì che le donne dovevano essere capaci, facevano degli esami per sapere lavorare e rendere queste corde di canapa molto molto solide. Andiamo avanti, qui vedete lavorazione, queste sono immagini, giusto? Questa è una suppialume, l'altra vedete una macchina per la pula, per fare lavorare la pula del grano. Prima c'era una donna che lavorava insieme a un uomo al fustagno. Vediamo poi, delle cose più tradizionali, qui Pietro Longhi, il laboratorio di ricamo. Andiamo avanti, ecco qua le sarte. Ecco le sarte che già dal 1306 c'è una annotazione della corporazione, sono tante le sarte che dicono che devono giurare di far bene et legaliter il loro lavoro, cioè farlo bene e di pagare le tasse. Quel legaliter vuol dire Andiamo avanti, adesso ovviamente vado verso la fine. Una cuoca, una merciaia ambulante. Ecco, l'ultima cosa che voglio dire è che a Venezia la Repubblica ha sempre tutelato il lavoro femminile. È intervenuta spesso opponendosi a quello che volevano invece fare le corporazioni di mestiere. Le corporazioni, questo è un tema molto
come dire, che non posso trattare in 2 minuti, ma allora le corporazioni di mestiere hanno avuto verso le donne degli atteggiamenti di apertura e di chiusura, sempre in una dimensione mai, cioè in certi momenti, per esempio di mancanza di uomini, nei momenti di epidemia andava bene che le donne entrassero nella corporazione, nei momenti in cui le donne lavoravano un po' troppo le spingevano fuori. Tuttavia, e questo è piuttosto interessante e ci colleghiamo coi giorni nostri, le donne non ha mai spinto veramente per entrare nelle corporazioni, perché preferivano mantenere quella loro autonomia e flessibilità. Quindi anche loro andava bene, non un lavoro, attenzione, marginale, ma un lavoro che riuscivano a regolare meglio, come ho detto, spesso con un rapporto diretto con i commercianti. Finisco. Quindi, come vedete, lavori in tutti i comparti, lavori flessibili e spesso con ambiti in cui le donne cercavano di conquistarsi una loro autonomia anche rispetto agli statuti e alla regolamentazione della corporativa. Grazie. Grazie mille, interessantissimo. Ho scoperto un sacco di cose che non sapevo. E possiamo forse adesso la dottoressa Sega, non sposto più il computer, ci parlerà della vita, il lavoro e le lotte delle donne. Ecco, queste le avete già viste, sono le stesse immagini. Va bene, grazie, benvenuti a tutti e a tutte. Sì, io continuo la narrazione di Tiziana Plebani occupandomi del periodo 8-900, dove troviamo tantissime lavoratrici a Venezia. Ci sono ovviamente mestieri in continuità col passato e altri invece nuovi lavori, insomma. Qui ho pensato di farvi scorrere velocemente delle immagini sull'impiraressa veneziana, perché è una figura di lavoratrice che viene identificata con la città. Perché l'impiraressa veneziana? Ecco, premetto che nel tempo che ho a disposizione mi occuperò in particolare delle lavoratrici delle perle e quindi delle perlere e delle impiraresse. Poi ci sono anche tanti altri lavori, le donne che fanno i fiori, le donne che fanno le frange, comunque le donne che lavorano le perle, visto che abbiamo qui oggi il comitato e poi abbiamo tante appunto lavoratrici delle perle. A differenza della creatrice di perle, la supialume o perlera, che fabbrica le perle a lume, si dice, cioè fondendo delle canne di vetro alla fiamma e creando queste perle meravigliose. Ancora si fanno nella stessa maniera, insomma, no? È cambiato forse il tipo di fiamma eccetera. Lavorano o nelle fabbriche o in laboratori, anche laboratori casalinghi, diciamo, ma sostanzialmente al chiuso. Le infilatrici di perle lavorano a domicilio prevalentemente, e quando è possibile, nella bella stagione, lavorano all'esterno insieme, in gruppo, perché si fanno compagnia, perché passano il tempo anche chiacchierando, lavorano tante ore, anche alle volte anche di sera, per riuscire a raggranellare quel compenso che è esiguo effettivamente. Cantano, ecco, sono molto visibili e soprattutto nella zona di Castello, ma non solo, sparse anche un po' in tutta la città, e
e quindi attraggono l'attenzione. Qui vi faccio vedere una serie di pittori, artisti, fotografi, incisori, anche stranieri, e quindi tra l'altro, come dire, sono dei dipinti, sono anche dei documenti, perché mostrano, vedete, i gesti dell'impiraressa, questo sollevare gli aghi e far scendere le perle sui fili, e come dire, sono gesti anche un po' teatrali, ovviamente, e rappresentano proprio la Venezia popolare e il gusto della pittura verista di fine Ottocento, primo Novecento, appunto per la Venezia popolare. Ecco, questo è un interno in realtà, perché viene rappresentato il laboratorio di una mistra, cioè di una maestra, che era colei non solo che faceva l'intermediaria con le fabbriche, distribuiva il lavoro e lo ritirava, ma insegnava anche. E come vedete, a parte la diversa gestualità, ma è interessante il fatto che ci sono donne di diverse età, così infatti, no, le bambine imparavano dalle madri, cominciando magari con 2 aghi, 3 aghi, eccetera, e poi ci sono tante ragazze, ma anche donne in età avanzata. Ecco, lo stesso autore che fa anche il quadro che vi faccio vedere. Ecco, un notissimo artista americano, Sergeant Sargent, è molto noto anche a Venezia, perché ha dipinto molti aspetti della città, e fa una serie di dipinti dedicati proprio alle cernitrici di canne di vetro, che è un altro dei mestieri femminili, perché si riteneva che le donne avessero questa abilità manuale minuta, così erano adatte appunto, no, a creare merletti, eccetera, oltre ad essere anche molto pazienti, e riuscivano a suddividere le canne di diversa grossezza tra le dita delle mani. E poi le famosissime appunto bead stringers, le infilatrici di perle che lavorano all'esterno, le impiraresse, e via di seguito, insomma, tantissime cartoline postali, cartoline illustrate. Quindi dovete immaginare che queste immagini, e poi c'è la fotografia, fotografi che fotografavano appunto la Venezia del popolo, e non possono mancare le impiraresse, e queste foto venivano acquistate dai turisti già allora, insomma. Qui siamo a fine Ottocento, come vedete, fine Ottocento, primo Novecento. Adesso questo è Murano. Ve ne faccio vedere una serie. C'è una serie importantissima di Tommaso Filippi, che ha, come dire, anche un carattere di reportage il suo, e queste sono impiraresse a Castello, appunto, Calle dell'Angelo. Questa è una foto colorata a mano, sempre di Filippi. E poi, ecco, arriviamo, scusate, torno indietro, arriviamo a quello di cui vi racconterò, cioè, dicevo, no, c'è una continuazione e anche un nuovo impulso, se volete. Per esempio viene fondata la scuola del Merletto a Burano, nel secondo Ottocento, di mestieri artigianali femminili tradizionali. Però assistiamo anche a una industrializzazione della città in questo periodo, con l'apertura di grandi fabbriche a manodopera femminile. Pensate a Manifattura Tabacchi, Cotonificio Veneziano, poi tornerò su questo, la Jungans, la Saffa, che prima era Baschiera, eccetera, che impiegano manodopera femminile perché è più conveniente sostanzialmente. Quindi nascono anche a Murano, dove c'è come dire, una rinascita della produzione delle conterie, termine con il quale allora si indicavano sia le perle grosse a lume sia le perline. Adesso invece no, chiamate conterie solo le perline. Nel tempo c'è stata questa trasformazione. Nascono molte fabbriche a Murano, vetrerie che fanno perle, c'erano già ovviamente, ma hanno un nuovo impulso, si inventano nuovi colori del vetro, si inventano nuove forme. Le perline poi vengono molto impiegate in questo periodo, fino all'Ottocento, primo Novecento, anche negli arredi, nei vestiti. Pensate ai vestiti ricoperti di perle degli anni del primo secolo, no?
e laboratori di perle anche a Venezia, perché le fornaci dovevano essere a Murano già dal 1200, no? Ecco, la Serenissima aveva deciso che dovevano essere a Murano, ma i laboratori potevano anche essere a Venezia, cioè i laboratori di riduzione della canna in perline e laboratori di perle a lume. Ecco, quindi vado avanti. Verso la fine dell'Ottocento vi è a Murano un processo di concentrazione industriale e anche di industrializzazione di alcune lavorazioni, come vediamo, che porta alla nascita della Società Veneziana per l'Industria delle Conterie, dalla fusione di 17 ditte, che, come vedete, adesso vi faccio scorrere una serie di immagini, impiega anche operaie. Queste sono le cernitrici di canne. Ecco, la meccanizzazione di alcune lavorazioni che prima venivano fatte manualmente, sostanzialmente come il taglio delle canne, che adesso viene fatto a macchina, comporta che vengono impiegate donne appunto in questa, vengono al taglio delle canne. Pensate che nel 1925 la società veneziana occupa da sola 3.187 persone, di cui 299 operaie, 1.900, circa 2.000 infilzatrici a domicilio e 335 mistre. Scusate, sono tornata indietro, vado avanti. E qui vedete una serie di lavorazioni che vengono fatte in fabbrica, l'infilatura delle perle, la fabbricazione di perle a lume. Qui ci sono due campionari delle perle che venivano, si chiamavano trade beads, esportate nei mercati coloniali, e queste si chiamano perle Africa, perle Europa, come vedete scritto. Adesso non mi dilungo, diciamo, a descrivervi l'importanza che ha avuto per Venezia il commercio delle perle. Vi dico solo che in alcuni periodi è stato come dire, la produzione di vetro più importante, quella delle perle, poi commercializzata in tutto il mondo sostanzialmente. Ecco, tessitura frange. Quindi vedete la varietà di mestieri, e queste sono le donne che vanno a prendere le perle e a ritirarle e a riconsegnarle infilate, quindi sostanzialmente le intermediatrici. Ecco, arriviamo a questo, cioè condizioni di lavoro pesanti. Questa femminilizzazione del lavoro è dettata dal fatto che, certo, le donne hanno bisogno di lavorare, vogliono lavorare, sono pagate poco, e quindi è conveniente in alcune lavorazioni impiegare donne. Le infilatrici di perle sono solo donne, almeno in questi secoli. Non ho notizia di impiratori, diciamo. Invece ci sono i perleri, così come ci sono le perlere, sempre di più comunque donne, anche che gestiscono propri laboratori, anche imprenditrici, come vedremo se ho tempo, insomma. Quindi qui ho anche elencato una serie di fabbriche che sono fabbriche a manodopera femminile, prevalentemente a Venezia. La manifattura tabacchi, che in questo periodo, fino all'Ottocento, primo Novecento, ha più di 1.000 operaie, lavoratrici, sigaraie e lavoratrici in generale. Il cotonificio veneziano, più o meno altrettanto, la Jungans alla Giudecca, l'aereo alla Giudecca, la Baschiera a Canareggio, che faceva fiammiferi e che poi diventerà Saffa, e tante altre. Continueranno le donne in Arsenale, per esempio, a lavorare, no? E queste qui abbiamo, brevemente vi accenno, diciamo, no, agli scioperi delle operaie che tra fine Ottocento e primo Novecento
come dire, diventano importanti e quindi lo finiscono sui giornali, sulla stampa. Queste donne scioperanti invadono la città, sono molto visibili. Qui vediamo probabilmente tabacchine ai Tre Ponti, vicino alla sede della Camera del Lavoro. E questa è la manifattura tabacchi, era l'ingresso della manifattura tabacchi. Queste sono le tabacchine al lavoro e queste sono le tabacchine in sciopero. E siamo nei primi Novecento. Questa è Anita Mezzalira, la leader sindacalista delle tabacchine, che poi diventerà tra l'altro la prima donna assessora nella prima giunta del dopoguerra, quindi insomma una importante veneziana. E allora anche le impiraresse scioperano. Scioperano perché il primo sciopero è, pensate, nel 1872. Lamentano la diminuzione delle paghe per lunghe ore di lavoro protratto anche nelle ore serali, eccetera. Ma il più importante, che è questo che vediamo documentato, è quello del 1904. In realtà è un anno di scioperi, sciopero le tabacchine, sciopero nel 1902 le cotoniere, insomma questi primi del Novecento sono anni di scioperi. Nel 1892 era nata la Camera del Lavoro. Queste operaie creano delle leghe che aderiscono alla Camera del Lavoro, quindi sono anche organizzate, diciamo. Questo appunto vi dicevo, no? Che cosa chiedono queste donne, cosa vogliono? Soprattutto vogliono l'abolizione delle intermediarie, delle mistre, perché le mistre tenevano una parte, no, dei soldi per la loro intermediazione sostanzialmente. Quindi chiedono l'abolizione delle intermediarie, chiedono una tariffa fissa a seconda del tipo delle perle, chiedono dei magazzini in ogni sestriere per la distribuzione, appunto per eliminare le intermediarie, e ovviamente un aumento della paga. I padroni non rispondono, mandano un memoriale, i padroni non rispondono e allora scoppia la protesta. C'è un'assemblea al ridotto. Le descrizioni sono bellissime, interessantissime, coloratissime, sono donne straordinarie, insomma, no? Pensate a queste veneziane del popolo, vivaci, vanno cantando, sono salaci, sono combattive anche. Decidono lo sciopero all'unanimità, sciopero che dilaga in tutta la città, arrivano fino a Murano, davanti alla fabbrica delle conterie, gridando alle operaie che sono all'interno: vegni fora, no, che vi altre, eccetera. Lo sciopero dura 40 giorni. Ci succedono cose tipo l'assalto alle case delle mistre, rovesciano le perle, le sessole di perle, insomma sono veramente, e ottengono in realtà pochissimo. Vi faccio vedere alcune, questo è, alcuni giornali ne parlano. Ecco, e questa, la nota canzone delle impiraresse, siamo tutte impiraresse. Sappiamo per certo che nasce in questo contesto dello sciopero del 1904 perché c'è una poesia pubblicata sul giornaletto che, come vedete, ha le stesse parole. E quindi la famosa canzone, che poi è stata raccolta da Luisa Ronchini, interpretata da Luisa Ronchini, da una vecchia, diciamo, impiraressa che la conosceva, è stata creata in questo contesto. Va bene, vado veloce per dire che vi sono anche altre fabbriche minori, ve le accenno velocemente. Per esempio la ditta Grilli, che poi inizia con fabbricare altre cose, poi creerà fiori e frange di perline, che è una lavorazione molto richiesta e molto diffusa. Poi queste sono immagini invece sono immagini della ditta Grilli, che vi faccio scorrere perché la cosa interessante, guardate, ci sono delle foto di gruppo delle lavoranti. Queste sono il personale di Venezia, però c'è anche la terraferma, quindi si portava il lavoro anche fuori, dove tra l'altro la manodopera costava meno. Sale di Dolo, Oriago, qui ci sono le suore, vedete, probabilmente c'era un istituto dove le ragazze lavoravano, ma anche potevano magari fermarsi a dormire, non lo so.
e mestre. Eccoli, queste sono foglie e fiori che venivano fabbricati per creare le corone mortuarie. Allora, queste corone mortuarie si facevano anche centri tavola, si facevano delle cose molto belle, si possono ancora vedere adesso. Erano soprattutto esportate in Francia, perché in Francia in realtà c'era stato anche a Venezia di mettere sulle tombe delle corone di perline, però siccome si deterioravano col tempo alla fine sono state abbandonate. Invece in Francia, a Parigi soprattutto, avevano un grande successo, e quindi questa ditta delle sorelle Dorigo, ci sono, vi dicevo, anche delle imprenditrici e delle organizzatrici del lavoro, oltre che delle lavoratrici, aprono un laboratorio proprio per produrre corone mortuarie di fiori su commissione, appunto, e anche centro di tavole di fiori, per esportarle già confezionati. Devo finire? Sì, guardate. Perché Vado veloce per dire a Canareggio abbiamo parlato all'Impiraressi, soprattutto a Castello, a Canareggio invece laboratori di conterie. E guardate, insomma, vi faccio vedere delle immagini, si lavorava anche nelle case, no? E così si lavorava, si vedevano i bambini, c'era un po' tutte le donne di famiglia, insomma. E qui abbiamo anche un nome, perché lei è una Elisa Vianello, in Piraressa, fotografata nella sua casa, come vedete, la sessola e così. Basta, io ho capito che mi fermo qui, vi faccio vedere alla fine una serie di immagini, ancora una volta delle Piraresse di Castello, perché sono le più documentate. Abbiamo una serie di immagini molto belle che vedete queste vanno dagli anni 30-40 agli anni 60-70, eccole qua. E vedete appunto che tendono a lavorare stando insieme, no? Chiacchierare, farsi compagnia, qualcuna legge il gazzettino, controllano i bambini. Ecco, questa è la mia ultima immagine. No, non è l'ultima, perché finisco con le mimose e ve le dedico. Grazie. Grazie mille. Se voglio lascio lì se non serve. Tra l'altro, quando sono stata a Venezia io ho preso proprio una collana con la mimosa, perché è stupenda. Adesso io do la parola a Isabella Bossano, assessore a Ufida, che ringrazio tantissimo perché ha voluto essere qui a Venezia con noi stasera e ci porta l'esperienza di questo comune che con passione porta avanti la propria arte del pizzo al tombolo. Grazie, buonasera a tutte e a tutti. Io saluto la Presidente del Consiglio Comunale di Venezia, la dottoressa Ermelinda Damiano, saluto e ringrazio la Presidente dell'Ateneo Veneto, è davvero un grande onore per noi essere qui e voglio davvero di cuore ringraziare la Fondazione per averci invitate e averci voluto, insomma, a questo convegno che ritengo sia veramente importante, perché è fondamentale davvero esprimere, no, quello che le donne hanno rappresentato nel passato e che rappresentano oggi. Lo diceva bene prima la Presidente, insomma, un momento importante anche di condivisione, anche di far conoscere un po' quella che è la nostra realtà. Io sono l'assessora appunto alla cultura del comune di Uffida. Uffida è uno dei borghi più belli d'Italia, che si trova nelle Marche in provincia di Ascoli Piceno, ha circa 4.700 abitanti. E vantiamo tantissime tradizioni. Una delle più importanti, tra le più importanti, è proprio quella del merletto a tombolo. Io vi farò un breve excursus un po' storico di quello che è il merletto. Ovviamente non è possibile conoscere con certezza quando e come il merletto a tombolo fu introdotto in Uffida. Si sono formulate diverse ipotesi. Quella più plausibile sembra proprio essere stata importata e fatta conoscere da alcune donne di origine brianzola,
che appunto mogli di muratori che lavoravano, lombardi, che lavoravano nella seconda metà del 1400 ad Offida e vivevano proprio nella città di Offida. Il primo documento però appunto storico che fa cenno proprio al merletto prodotto in Offida è datato 1511 ed è relativo ad un'offerta di pizzi da parte del comune di Offida alla Chiesa per soddisfare un voto fatto dalla cittadinanza al fine di ottenere diciamo il termine della peste del 1507. All'epoca diciamo che il tombolo veniva utilizzato prettamente diciamo nella chiesa, quindi personalità religiose di origine offidana ovviamente usavano il merletto prodotto in Offida e veniva utilizzato appunto per ornare la propria veste sacra ed ornare gli altari, diciamo. Così diciamo è nato proprio il tombolo inizialmente, perché poi vedremo come si è evoluto appunto nel corso degli anni e del tempo, ma furono in particolar modo le donne che seppero recepire questa nuova forma lavorativa e vedendo in essa proprio una fonte di guadagno e la possibilità anche di esprimere appunto attraverso il tombolo le loro capacità creative, manuali, e quindi diedero il via proprio ad un'attività importante che fu un po' il primo passo verso appunto quella che è il primo esempio di emancipazione femminile, proprio le merlettaie, le donne merlettaie, che potevano davvero esprimere liberamente la loro creatività svolgendo questa attività nelle case piuttosto che nelle vie del paese, le troviamo ancora oggi, in compagnia di amiche e di vicine. Nel 1600 poi diciamo che divenne un vero e proprio sostentamento per le famiglie del luogo e quindi un lavoro a tutti gli effetti vero e proprio. Un più ampio utilizzo si ebbe poi diciamo nel 1700, quando la scomparsa delle grandi epidemie, lo sviluppo e la diffusione anche dell'industria tessile portarono alla diffusione diciamo più ampia dell'utilizzo appunto del merletto come biancheria intima, e quindi poteva essere ancora resa più elegante proprio dall'applicazione del merletto. Quindi vediamo come che insomma dalla chiesa, ecco, si passa poi a diventare appunto parte di indumenti. Inoltre poi con lo sviluppo anche delle bevande, quindi come il tè, il caffè, il cioccolato, fece aumentare la richiesta di servizi proprio di biancheria domestica, e quindi vediamo un po' un'altra evoluzione del merletto a tombolo. Nel XIX secolo la cittadina ovviamente stava un po' evidenziando il passaggio da un'economia che era essenzialmente agricola ad una fiorente invece economia di artigianato, quindi un'economia ovviamente legata a quelli che erano un po' i processi di industrializzazione. E quindi vediamo come nel 1865 sorgevano nella cittadina un tabacchificio e alcune industrie del baco da seta, con una produzione annua, pensate, di 9.000 kg di bozzoli. E sorgevano così gli stabilimenti bacologici. Considerate che Offida vanta un numero elevato di bachifici, quindi di industrie di fabbrica, che vedevano ovviamente le donne lavoratrici protagoniste, proprio che diventavano delle vere e proprie imprenditrici, con appunto lo sviluppo e questi cambiamenti. Finché poi nel 1900 si ha la vera e propria consacrazione del merletto locale nei mercati europei ed extraeuropei, raccogliendo sempre più consensi. Quindi si vede proprio un'evoluzione, no? del merletto sempre maggiore. Considerate che nel 1910 venne istituita la prima scuola del merletto all'interno della scuola comunale.
parliamo del 1910, quindi figuratevi quanto era importante e quanto era assolutamente fondamentale questa tradizione forte, questa tradizione per la comunità offidana. Un vero vanto, tant'è vero che appunto una tradizione che si voleva sin da allora diciamo proseguire e tramandare alle nuove generazioni, quindi introducendo l'arte del merletto proprio nelle scuole. Considerate che tantissime sono poi, diciamo, passiamo un po' all'attualità, no? Tantissime sono le iniziative che l'amministrazione comunale da sempre ha messo in campo proprio per valorizzare questa arte che rappresenta davvero l'identità di un territorio, e quindi è fondamentale tramandarla e far sì che appunto prosegua nel tempo attraverso appunto tantissime iniziative. Considerate che nel 1986 è stato inaugurato il primo monumento dedicato proprio alle merlettaie. È una fontana in bronzo che vedrete. Io ovviamente vi invito tutti e tutte a venire ad Offida ad ammirare il nostro borgo, ed è un po' la cartolina d'ingresso proprio al borgo. Infatti insomma, nei pressi proprio delle mura castellane vi è appunto questa fontana delle merlettaie che rappresenta come la tradizione del merletto si trasferisce e si tramanda di generazione in generazione. Infatti vedrete proprio la bambina che lavora il tombolo, la mamma che lavora il tombolo e la nonna. Considerate poi che diciamo questo appunto è un monumento proprio dedicato alle merlettaie, ma tantissime sono le iniziative che poniamo in essere, da un concorso vero e proprio che è appunto il Fusello d'Oro, che viene organizzato dalla Proloco di Offida, a tantissime iniziative che ancora oggi le facciamo appunto nella scuola, perché riteniamo che sia fondamentale far conoscere quella che è appunto una tradizione culturale importante per una comunità, e quindi portarla a scuola attraverso un progetto che prima del Covid abbiamo nominato Tombolando, che vedeva proprio coinvolti i bambini della scuola primaria appunto di Offida in una sorta di rete dove non era solo la bambina appunto che lavorava il tombolo, ma in questa maniera venivano coinvolti anche i bambini attraverso il disegno, perché poi magari ne parlerà meglio la nostra merlettaia. È chiaro che il tombolo poi si basa poi su un disegno che viene fatto, e quindi è un modo anche di coinvolgere non solo le donne ma anche appunto gli uomini in questa straordinaria arte. Attualmente abbiamo diciamo partecipato insieme ad altre realtà quali appunto la Lettonia, la Polonia e la Svezia ad un progetto europeo che mira proprio a valorizzare in modo funzionale il merletto a tombolo per creare un modello proprio di sviluppo innovativo attraverso questo immenso patrimonio immateriale che vede proprio protagoniste le nostre merlettaie, custodi di un sapere, di un'arte così preziosa che deve essere assolutamente salvaguardata e tramandata di generazione in generazione. Io voglio anche salutare la dottoressa Squarcina, perché il Comune di Offida nel 2019, se non ricordo male, ha stilato un protocollo, ha sottoscritto un protocollo di intesa insieme a circa 30 comuni d'Italia e insieme anche alle comunità delle merlettaie, proprio volte a quest'arte, all'arte del saper fare come patrimonio dell'UNESCO. Quindi stiamo diciamo lavorando, poi ce ne parlerà magari la dottoressa Squarcina, proprio per far sì che questa importante tradizione venga assolutamente riconosciuta sotto insomma tutti gli aspetti e soprattutto venga salvaguardata. Grazie.
Allora io invito la dottoressa Squarcina proprio a parlarci di questo, di come poter salvaguardare questo nostro patrimonio che è qualcosa di meraviglioso e quanto il percorso per diventare patrimonio UNESCO possa aiutare in questo cammino. Buonasera, grazie a tutti, grazie per l'invito e soprattutto grazie perché possiamo affrontare un argomento importante quale l'arte e le detentrici, i detentori, dopo importanti interventi che hanno messo a fuoco i temi che poi si riflettono sull'oggi, ovvero Fondazione Musei Civici attraverso Venezia Città delle Donne, che è stata voluta dalla mia presidente Maria Cristina Gribaudi, ha messo a fuoco quanto la donna abbia contribuito in modo più o meno evidente all'evoluzione dell'arte. Sono presenze silenziose, pazienti, non sempre così visibili. Giulia Lama piuttosto che Artemisia Gentileschi, piuttosto che Cencia Scarpariola. Ma Cencia Scarpariola, questa maestra merlettaia che viene chiamata dalla contessa Andreana Marcello per insegnare, lei, ottantenne, quasi cieca, l'arte del merletto a Dago, alle giovani, non è meno importante di un'Artemisia Gentileschi. E allora la mia domanda che pongo oggi è: che differenza c'è tra Artemisia Gentileschi e Cencia Scarpariola piuttosto che altre illustri maestre merlettaie, illustri per l'ere in Piraresse e, perché no, anche altre detentrici di arti importanti? Nessuna, soltanto che esiste sempre quel diaframma tra arte minore, arte maggiore e soprattutto c'è anche questa poca attenzione verso delle arti che hanno un legame importantissimo con il territorio. Non c'è nulla come l'arte del merletto a Dago e a Fuselli e l'arte delle perle, che sono due materie che io in questo ultimo ventennio ho avuto l'opportunità di studiare e di trovare correlazioni che non riflettano non solo il ruolo della donna, ma anche la connessione con il territorio. Mai si è riflettuto sul fatto che le donne accedono all'arte per necessità, come è stato detto, e la professoressa Plebani ha sottolineato una cosa molto importante: non c'è una mariegola delle merlettaie, ci sono mariegole, i famosi decaloghi dove si indicavano oneri e onori delle categorie produttive, tessitori vereri, ma delle merlettaie nulla. Eppure le merlettaie erano una realtà importante, era una forza economica, come è stata ricordata, importantissima, ma non sono solo una forza economica, non lo erano solamente all'epoca, riflettevano che cosa? Una necessità e un legame con il territorio. La società ha sempre avuto uno stretto legame, non solo a Venezia, parliamo di Ofida, vogliamo parlare di Valtopina piuttosto che di altre realtà in Italia dove le maestre merlettaie proliferavano in queste zone che non potevano contare su un'economia familiare importante, quindi il loro intervento era dovuto, era quasi necessario per sostenere economicamente la famiglia. E allora questo essere quasi impiegate della quotidianità sminuisce la loro arte, sminuisce
il loro essere artefici di un prodotto che loro non vendevano, che loro poi davano affinché altri lo commissionassero. Abbiamo parlato delle perlere, abbiamo parlato di chi poi le prendeva, assumeva il prodotto finale. Ecco che oggi dobbiamo invece riflettere che noi non possiamo perdere quella memoria legata a queste specifiche categorie, perché Artemisia Gentileschi è un ruolo, una pittrice, una figura femminile importante per il suo vissuto, per il suo essere stata coraggiosa nel portare in tribunale il fatto di essere stata stuprata e di non aver accettato il matrimonio riparatore, ma quanto è importante una Cencia Scarpariola per la nostra memoria e per ricordare le nostre radici, per recuperarle e soprattutto per capire che queste donne sono soprattutto autrici di veri gioielli. Se voi andate al Museo del Merletto piuttosto che al Museo del Vetro, io mi stupisco sempre, ogni volta, a vedere la creatività delle perle fatte a lume piuttosto che dei merletti. E lì c'è tutta una storia, c'è tutta una cultura di cui loro hanno traghettato questo saper fare, che oggi è altro e di cui noi abbiamo bisogno per portare avanti un'arte che faceva parte della nostra quotidianità e che oggi invece la nostra quotidianità ha messo ai confini, non è più protagonista. Il merletto e le perle, soprattutto il merletto, è qualcosa che noi vediamo come un oggetto archeologico che non è più protagonista della nostra quotidianità, ma in realtà lo è, perché ci ricorda le nostre nonne, ci ricorda il nostro passato, ci ricorda un essere parte di una comunità, lo abbiamo visto, lo stare assieme, l'inclusione, tutti termini che oggi andiamo un po' a sottolineare perché sono termini che rispecchiano un saper vivere che si sta sgretolando. Ecco perché è importante pensare a questi detentori, queste detentrici. E mi piace anche sottolineare come Fondazione Musei Civici fondi e sottolinei sempre ogni iniziativa, ogni mostra, ogni pubblicazione. Adesso presenteremo la pubblicazione sull'Imurrine, sempre non solo nell'ottica di curare, come diceva il mio amico Paolucci che è recentemente scomparso. Noi non siamo chiamati, noi che lavoriamo nei musei, a curare, avere cura delle cose, ma anche a traghettarle culturalmente e farle conoscere nel loro significato più profondo. Quello che a noi serve oggi è riappropriarci del significato del merletto, di queste donne, come anche le perlere, che hanno protestato per 42 giorni. Ricordiamo che la donna in Italia arriva al voto nel 1946. Nel 1904 queste donne coraggiose, in un'epoca in cui, ricordiamolo, era scandaloso già lavorare, figurarsi andare a protestare per avere un riconoscimento salariale. Quindi è per me un onore, un orgoglio essere qui e soprattutto attraverso le nostre attività di fondazione, attraverso anche il riconoscimento delle perle, ma soprattutto anche di questo tentativo importante, impegno di riconoscere il saper fare il merletto italiano, è un traguardo che va oltre l'arte, va oltre riconoscere il manufatto, è anche mettere il punto su come la donna abbia avuto una voce importante in una polifonia generazionale, umana, che ancora non è riconosciuta. Concludo con questa frase: è vero,
i sarti erano prima uomini e poi il lavoro è stato affidato soprattutto alle donne. I ricamatori, soprattutto milanesi, hanno poi lasciato il passo alle donne. Però nel mondo abbiamo bisogno di una polifonia e riconoscere il peso, il valore umano, sociale, di come la donna attraverso un semplice gesto è riuscita a identificare la sua forza, la sua voce, è qualcosa che va al di là, che noi non possiamo lasciar perdere e che dobbiamo accogliere per dare forza che questa polifonia tra voce maschile e voce femminile diventi qualcosa di armonioso e perfetto. Grazie. Grazie mille, bellissimo. Io invito qui con me le artiste che ci presenteranno la loro passione, le loro opere. Allora, alcune di loro ci hanno dato dei filmati da proiettare mentre parlano. Se qualcuna vuole che si senta l'audio, me lo dice e io faccio segno al tecnico. Allora, visto che abbiamo parlato di perle a lume, la prima, tra l'altro, la prima artista è Annette Otterdal e ci parla proprio della sua arte di perlera a lume, si dice? Sì, perlera sono. Buonasera, mi chiamo Annette Otterdal. Sono nata in Danimarca, dove ho studiato design alla scuola di design di Copenaghen. Ho fatto ceramica e anche vetro. Per questo nel 1993 sono venuta a vedere Murano per vedere dove si lavora il vetro d'eccellenza e qui ho conosciuto anche il mio marito. Nel 1994 dopo che ho finito la laurea breve alla scuola di design, ritorno a Murano per imparare a lavorare a lume. Faccio scorrere un po' di foto delle cose che faccio con le perle. Comincio a studiare il lavoro a lume, non ho ancora le perle, ma piccoli oggetti modellati, perché il mio sogno in realtà era venire a lavorare in fornace, che 30 anni fa ancora non era tanto facile per una donna. E per questo mi avventuro con il lavoro a lume e per un po' di anni faccio anche vetrofusione insieme a mio marito. Nel 2003 ho l'occasione di partecipare a un corso in fornace col vetro soffiato all'Abate Zanetti di Murano. Però nello stesso momento c'è anche in corso, sempre un corso però di perle, e mi interessa molto a vedere come vengono fatte le perle. Io guardo, osservo, cerco un po' di imparare, anche se non è il corso che sto facendo io. Quando finisco il corso in fornace, torno nel mio laboratorio e comincio a fare perle a lume e comincio a interessarmi molto e comincio a farne sia per il negozio che ho con mio marito, lo faccio anche per terze persone, per orafe, una con cui lavoravo anche per le case di moda, e imparo un po' le tecniche nel bisogno di quello che mi serve, un po' da sola, un po' con pochi aiuti e un po' anche da YouTube, che mi è toccato a imparare qualcosa guardando i video. Nel 2019 però ho l'occasione di fare un corso di perle soffiate con Igor Balbi, che mi insegna, e qua un po' si chiude un cerchio per me del sogno sempre di soffiare. Questa è tutta un'altra dimensione, ma è sempre soffiare a lume però. Ed è una cosa che adoro e che sto ancora imparando, ovviamente, che non si finisce da imparare. Adesso faccio vedere
queste sono un po' di perle in generale della mia produzione. E qua vi faccio vedere un po' in velocità che faccio le perle sommerse, che è una tecnica che uso molto. Tante di quelle colorate che vedevate prima erano perle sommerse. È una perla dove si fa praticamente prima una prima piccola perla all'interno, si chiama l'anima, e le faccio con un colore opaco colorato. Sopra di questo si fa una copertura di un colore trasparente, si sommerge, per questo si chiama sommerso, la piccola perla all'interno. Con questo si può fare tante sfumature di colori ed è quello che a me piace molto fare nel mio lavoro. Nel mio catalogo ne ho 55 colori diversi al momento. Qui invece sto facendo una perla soffiata, che è la tecnica ultima che ho imparato, e nella mano sinistra ho la canna per soffiare, che è piccola in dimensione ovviamente in confronto a quelli delle fornaci. Si scalda sempre il vetro, si aggiunge sulla canna per soffiare e poi quando è pronto si soffia la perla e si gonfia il vetro e si fa la perla soffiata. Come ho detto, sto ancora imparando e nella vita di tutti i giorni fai la tua produzione, si va avanti, delle volte è bene sfidarsi un po' da soli, mettersi alla prova. Per questo ho negli ultimi anni partecipato nel 2019 qua la mostra Il vetro sulla pelle con questa collana qua, con un po' di varie tecniche usate. E nel 2020 faccio parte alla Galleria Santa Eufemia a Giudecca in una mostra che si chiama Indaco, dove faccio perle soffiate e anche piene in questo set di orecchini, collana e bracciale. Nel 2020 sempre faccio parte anche con Murano Jewels di Encounters with Glass, Roberta Camerino meets Murano. Abbiamo collaborato con Roberta De Camerino e io ho usato dei suoi tessuti per fare dei vestiti dove ho incorporato le mie perle e anche delle borse. Poi nel 2023 divento parte del Comitato per la salvaguardia dell'arte della perla di vetro veneziana. Io aiuto, sono nel direttivo, aiuto dove posso e quando posso e qui ho trovato anche gente con cui ci scambiamo le nostre esperienze, abbiamo questa cosa delle perle in comune. E quest'ultimo è un picnic che abbiamo fatto tutte appassionate e appassionati di perle insieme, un bel giorno in estate. E questo mestiere, che per un po' di anni vedevo un po' solitario per me, ma anche solitario nel fatto che non vedevo tanti giovani interessati nell'artigianato in generale, anche come la ceramica che conosco. Però devo dire che negli ultimi anni che insegno, anche faccio corsi in laboratorio da me, vedo sempre più giovani, anche molto giovani, interessati a fare perle di vetro. È una cosa che ovviamente mi fa molto gioia e mi rende più positiva per un futuro, per questo nostro mestiere. Il mio ultimo alunno è mio figlio di 24 anni, che anche lui ha voglia di imparare questo mestiere adesso. Ecco, questa sono io. Grazie mille. È bellissimo sapere che i giovani si appassionano ancora e scelgono ancora di portare avanti queste arti, questi mestieri. Tra l'altro noi ne abbiamo di giovani qui che sono anche un po' emozionate. Allora, io passerei la parola a Luisa Conventi che ci parlerà delle impiraresse. Almeno io sì. Solo una cosa tecnica. Il filmato che portate è lo stesso, sì.
Sì, allora, io sono Luisa Conventi, buonasera a tutti, e sono appunto un'impiraressa, quindi un'infilatrice di perle. È chiaro che, come vedete dalle foto, non si svolge più nello stesso modo di un tempo il nostro lavoro, cioè non lavoriamo più in calle, purtroppo devo dire, però Venezia è cambiata e quindi è cambiato il mondo e attualmente si lavora più che altro nei laboratori e non più a casa, nelle botteghe. Questi sono gli aghi che usiamo come impiraresse, sono lunghi 19 cm, vengono tenuti in mano a ventaglio, che si chiama palmetta, di solito nel numero di 40 aghi più o meno, certo che le più abili ne tengono di più, quelle che magari stanno imparando ne tengono di meno, e vengono appunto immersi in questo vassoio che avete visto, la sessola, che è un vassoio in legno curvo che contiene le perline. Perché siamo sempre meno? Uno dei motivi è anche questo. Questa è una macchina per l'infilatura delle perle che è già stata inventata negli anni 40 dalla Società Veneziana Conterie e che ha tolto parecchio lavoro alle impiraresse. Naturalmente non è stato l'unico motivo. Le impiraresse da fiori, questa è una impiraressa da fiori, sono quelle che resistono di più. Perché? Perché è un'infilatura più semplice, fatta su filo di ferro direttamente. Adesso vedrete appunto Bruna Costantini che dà una dimostrazione di come si fanno i fiori con le perline. Si infila appunto sul filo di ferro che poi viene modellato. Quello che sta facendo Bruna in questo video è la costruzione appunto di petali per poi formare un fiore. Il cosiddetto sistema a paletto, cioè si incomincia a infilare, poi su un pezzetto di filo di ferro infilato si gira intorno, in questo caso per 8 volte, fino appunto a formare il petalo. Quello che vorrei far notare da questo video è come muove le mani Bruna. Cioè Bruna muove le mani che sembra quasi una magia, a dire il vero, no? Con un'eleganza, con una gestualità così naturale. E questo perché? Bruna Costantini è nata in una fabbrica di perle praticamente. Lei aveva il papà e poi prima ancora il nonno Ubaldo che avevano una fabbrica di conterie, quindi è chiaro che questa abilità e questa gestualità così naturale viene proprio da un lavoro che si impara sin da bambini. Nelle tecniche è chiaro che si è modificato poco, no? Cioè i fiori si continuano a fare con le tecniche di una volta. Quello che cambia è soprattutto a volte il materiale che viene usato. In questo caso per esempio il filo di ferro, che una volta si usava filo di ferro zincato, adesso si usa spesso cerato per esempio. È un filo di ferro che praticamente ha una specie di pellicola sopra colorata. Questo perché? Perché così non arrugginisce, quindi è importante, no? E poi anche perché in realtà il colore poi si accompagna di più con il colore delle perle che si usano, quindi con il lavoro che si va a realizzare. Sì, qua si vede proprio come appunto girando intorno sta formando i petali, poi vedrete appunto come anche riesce montando tutti i petali a formare proprio un fiore. Sarà un fiore che poi è stato utilizzato, mi ricordo, per fare dei bouquet per una cerimonia di battesimo in questo caso. Dicevamo delle tecniche, sì, anche le impiraresse, sì, usiamo ancora gli aghi a ventaglio e li infiliamo, però è chiaro che essendo che arrivano adesso spesso già infilate le perle, usiamo anche altri sistemi. Tra l'altro il filo che viene usato per infilare così le perle viene spesso usato il cotone o il lino. Il lino è usato più per le perle a pivette perché tagliano di più il filo, il lino è più resistente e se no viene usato il cotone. Oggi come oggi spesso invece usiamo un nuovo materiale che è un cavetto misto acciaio-nylon. Chiaramente non si possono fare quelle collane belle di conteria che cadono come quasi pesanti, no? Con queste perle che hanno una bella caduta addosso, perché il filo di acciaio risulta più rigido. Però quando si mischiano le perle a lume con le conterie spesso è molto più conveniente usare questo nuovo filo perché è molto più resistente e quindi risulta più solida, insomma, anche la collana finale.
Sì, vi faccio notare appunto come sta adesso assemblando tutti i petali per dopo, e dopo naturalmente bisogna avere anche la capacità di dare un po' la forma, no, a questi petali, a queste cose. Bene, adesso sta quasi finendo il fiore. Per passare invece alla storia mia personale, allora io vengo da una famiglia dove si fabbricavano perle, si fabbricavano collane. Già mio nonno, a dire il vero già mio bisnonno lavorava nei locali che sono io, però faceva altre cose, ma il mio nonno ha incominciato facendo appunto perle a lume e ha aperto anche un negozio proprio dove si vendevano le cosiddette specialità veneziane, però le collane erano quelle che andavano via di più. Ha aperto questo negozio in Lista di Spagna ancora negli anni 30 del Novecento. Poi siccome appunto le collane andavano via bene, nel 50 ha aperto un laboratorio dove ha iniziato a lavorare il figlio Antonio, cioè mio zio. Io nell'80, ecco, questo è il negozio di Lista di Spagna, che si vede ancora la scritta Ferinas, che è il cognome appunto di mio nonno. E io inizio nell'87 a lavorare, mi apro un piccolo laboratorio e seguo un po' le orme di mio zio. È solo nel 2007 che andrò nei locali storici di famiglia in Calle Priuli, dove lavorava mio zio. Quelle donne che avete visto sono tutte le donne che lavoravano nella mia azienda. Eravamo in 8 perché producevamo all'ingrosso, abbiamo venduto tantissimo anche all'estero perché i prodotti andavano e erano venduti bene. È nel nuovo secolo che effettivamente incomincia a diventare un problema produrre all'ingrosso, perché il mercato richiede sempre più prodotti economici e la qualità viene sempre meno a essere considerata. E naturalmente paesi come la Cina, l'India ci fanno una concorrenza spietata. È un po' per questo che io nel 2009 inizio a pensare di dover dare un po' risalto a questo nostro lavoro che sta perdendo un po', no, la sua validità come arte, come storia e come tutto. E nel 2009 inizio, qua vedete le sfilate, perché fanno parte di eventi che ho creato, le cosiddette feste delle Empiraresse, ne ho fatte 7 edizioni per ora, e erano proprio rivolte alla cittadinanza per far conoscere meglio il nostro mestiere. C'erano delle dimostrazioni tecniche dei nostri vari lavori e si parlava proprio della storia delle Empiraresse. Qua devo ringraziare Maria Teresa Sega perché mi ha sempre aiutato proprio dal punto di vista storico per queste feste, quindi sì, qui era Rialto, per esempio. Rialto è stato un grande evento perché è stato coinvolto anche, doveva ancora nascere proprio, cioè non era ancora stato riconosciuta dal comitato la salvaguardia della nostra storia, però c'era già il comitato per la tutela della perla veneziana, dove appunto c'è Marisa Convento che era presente a questo evento. E erano presenti anche altri artigiani, piccoli artigiani, tutti che lavoravano il vetro, che vuol dire incisori o decoratori, insomma tutti quelli che avevano a che fare con il vetro. È stata una bella occasione per coinvolgere parecchie persone e devo dire che qualcosa ha mosso, insomma, questi eventi che io all'inizio ho fatto più così quasi per gioco, però effettivamente alla fine hanno avuto un po' di risultato dal punto di vista appunto della conoscenza e della divulgazione del nostro lavoro. Ho fatto queste feste e poi però comunque le cose non andavano bene. Io devo dire che soprattutto verso il 2015-2016 ho incominciato a risentire della crisi, avevo proprio problemi economici forti e nel 2018 prendo la decisione proprio di chiudere. Non è facile però, perché è chiaro che devo sistemare tutti i dipendenti, non è che posso lasciarli a casa così, quindi c'era il problema di trovargli un'alternativa, c'era il problema di dover vendere tutto il materiale accumulato in 35 anni di lavoro e anche ereditato dalla mia famiglia, che era tanto. Quindi in mezzo a tutte queste difficoltà mi ritrovo poi in pieno lockdown. Però per me il lockdown è stato la salvezza. Cioè, nel senso che mi emoziono sempre a parlarne di questo momento, perché nel 2020 con il lockdown io ho proprio ripensato a tutto quello che avevo fatto in tutti questi anni,
35 anni di lavoro, una storia di famiglia, insomma ho detto e abbandono tutto? E anche gli amici, parlando con gli amici, mi hanno detto è veramente un peccato. E allora cosa ho fatto? Ho detto mi reinvento e faccio qualcosa di diverso. E cosa ho fatto? Allora il laboratorio è rimasto ma si è ridotto molto, quindi non faccio più lavoro all'ingrosso, quindi non vendo più all'estero, non vendo più per i grandi magazzini, faccio semplicemente pochi articoli che vendo soprattutto nel mio piccolo negozio, però dietro tutto il magazzino, tutto il deposito e la sala in ballo è diventato un museo. Ho fatto un museo dove ho raccolto tutte le testimonianze, dove conduco proprio i gruppi, le persone che vogliono venire da me, li conduco proprio in un percorso che parte proprio da come si fa il vetro, come si tirano le canne, la storia delle ditte che le fabbricavano, la storia delle impiraresse. E sempre grazie a Maria Teresa Sega che mi ha aiutato nella costruzione anche di tutta questa parte storica. Ho un sacco di oggetti che ho accumulato nel tempo, perché naturalmente li avevo un po' di famiglia e un po' devo dire che quando la gente ha saputo che io facevo questo museo, un sacco di persone sono venute molto volentieri a portarmi oggetti che avevano a casa, preziosi, di fine 800, di primi del 900. E ne è venuto fuori, devo dire, un bel percorso. Io ne sono stata molto, ecco qua corrono un po' di immagini del mio museo. Il percorso finisce tra l'altro con un video che è suddiviso un po' a tematiche, ci sono immagini delle impiraresse, c'è la canzone delle impiraresse, ci sono filmati degli anni 20-30 dove si vedono le impiraresse, anche degli anni 50-60 fino alle ultime che si trovavano nelle strade, nelle calli. E ci sono anche tutte le dimostrazioni tecniche dei nostri lavori, quindi dal telaio, perché io ho anche il telaio per fare le frange di conteria, all'infilatura classica, come si fanno i fiori e tutto quanto. Ho fatto anche una piccola biblioteca dove c'è una specie di salottino, quindi chi vuole poi approfondire certi argomenti lo può fare leggendo testi che parlano delle perle. E devo dire che questo piccolo salottino è anche diventato un po' un punto d'incontro per tutti gli amanti delle perle, ma non solo, comunque della venezianità, e quindi io ho aperto questo spazio. Ci stanno più o meno una quarantina di persone, quindi non è enorme, però insomma è un piccolo spazio per i veneziani che vogliono venire a parlare di Venezia, a parlare delle perle e a fare presentazioni anche di libri, conferenze, naturalmente tutto sempre intorno al mondo delle perle veneziane. Grazie. Vi faccio notare la collana che è bellissima e ne approfitto anche per dirvi che in fondo le artiste hanno allestito un piccolo spazio dove ci sono alcune delle loro opere. Allora, passo la parola a Rita Antonacci che arriva da Offida ed è un'artista del tombolo. Salve, buonasera, sono Rita Antonacci, vengo da Offida, il paese appunto del merletto a tombolo. Allora, era d'obbligo per tutte noi bambine saper lavorare il tombolo, no? Quindi all'età di 6 anni ci vedevamo questo tomboletto davanti, un po' per gioco, un po' per passare il tempo, quindi abbiamo iniziato a fare questo lavoro, che poi col tempo è diventata passione, è diventata veramente una cosa piacevole da realizzare. Io faccio parte, sono qui anche a nome delle mie colleghe merlettaie, faccio parte di un'associazione che si chiama appunto Associazione del Merletto di Offida. In questa associazione siamo parecchie, cerchiamo di scambiare opinioni, le idee, di ricercare soprattutto i disegni antichi, no? Quelli che magari troviamo nelle cantine, proprio per non far morire quest'arte e riportarli veramente in voga. C'è anche la scelta del filato, ci sono filati particolari, ogni lavoro ha un suo filato particolare. Andiamo dal cotone, dal lino, dalla seta e anche dal poliestere che serve poi vediamo in seguito per la bigiotteria.
Le nostre nonne anticamente usavano questa lavorazione soltanto per i corredi, no? Quindi si realizzavano tovaglie, lenzuola, asciugamani, no? Poi in seguito l'arte del merletto è esplosa anche nell'arredamento, quindi diciamo tendaggi, cuscini, lampade, vassoi, ovunque, serviva proprio per abbellire e adornare la nostra casa. Palle di Natale, no? A Natale facciamo un albero meraviglioso con tutte queste palle soffiate di vetro di Murano con il nostro tombolo. In che cosa consiste l'arte del merletto a tombolo? Come ci si approccia al merletto? Allora dobbiamo pensare di trovare un disegno che noi vogliamo realizzare con le grandezze particolari in base a dove lo vogliamo attribuire. Questo disegno si poggia su un cuscino rigido che si chiama appunto tombolo, e da lì proprio il nome del merletto a tombolo è quello che ne viene fuori. Poi abbiamo bisogno dei fuselli, che sono proprio dei veri fusi di legno rigido, dove viene avvolto questo filo, avvolto sempre nello stesso verso, e poi si poggia con degli spilli su questo disegno e si dà inizio alla intrecciatura, alla lavorazione. I fuselli si lavorano sempre a coppia, vengono usati a due nella lavorazione, diciamo un pochino che richiama la tessitura, no? Quello dei tappeti, quella proprio delle stoffe, è sempre in trama di tessuti, la trama che incontra l'ordito. I punti per la lavorazione sono diversi. Allora, il punto più antico è il punto, chiamiamo punto nastrino, punto stradina, insomma, che si lavora proprio come un nastrino e viene unito vengono uniti tra loro con delle travette, proprio per formare dei disegni, no? Per formare fiori, per formare foglie, per fare degli archi, delle curve, proprio per rendere questo pizzo morbido e prezioso. Poi abbiamo un altro tipo di lavoro che è appunto il pizzo antico. Il pizzo antico si caratterizza dalla quantità di fuselli che vengono adoperati, a volte anche centinaia di fuselli, quindi 100 coppie diventano 200 fuselli, e qui c'è proprio la maestria della merlettaglia che riesce a dividere a settori questo lavoro per lavorarli. Poi nel pizzo antico abbiamo anche un altro tipo di lavoro, che è il lavoro figurato, che ne so, le dame, proprio veramente di figure, la frutta, i cesti di frutta, vengono proprio fuori dei dipinti più che tombolo. E diciamo che il filato che vengono usati per questi lavori possono essere di vario tipo, come ho detto prima, cotone, lino, ma soprattutto la grandezza del filato è consone alla grandezza del disegno, perché più il disegno è piccolo e particolare, più il filo deve essere sottile. Non per questo il lavoro con il filato più erto è meno prezioso, non è questo il problema. Poi abbiamo anche il punto Venezia, che non so perché si chiama punto Venezia, abbiamo studiato tanto ma non l'abbiamo capito, che non ha niente a che vedere con Venezia, però è quel punto che si lavora con 9 coppie, questo con meno coppie, e si realizzano viole, fiori, e qui la particolarità di questo lavoro è che c'è anche il rilievo, no? Le rose che vengono fuori hanno dei petali in rilievo, no? Quindi è un lavoro particolarissimo, e queste viole e questi fiori vengono unite tra di loro con una rete particolare, che è una rete esagonale che proprio unisce il tutto. Poi abbiamo il punto, il Rosalin, che è il punto che da noi non usiamo, è più un punto di Cantù, però si chiama Rosalin perché appunto proprio si formano tutte roselline piccolissime, minute, quindi difficilissimo da lavorare, e si chiama appunto Rosalin da tutte queste roselline che vengono realizzate. Poi direi di aggiungere un'altra particolarità che è venuta fuori da poco, no? È esplosa la bigiotteria. La bigiotteria è proprio per la realizzazione di braccialetti, ciondoli, orecchini, spille,
di ogni genere, di ogni tipo, no? Con strutture, lavorate su strutture, lavorate senza strutture. E qui proprio viene fuori l'estro e la fantasia della merlettaia, perché ognuna di noi riesce a un suo stile. Io ho il mio, la mia amica ne ha un'altra, e anche qui è particolare perché usiamo proprio l'inserimento di perline, di pietre preziose, di Swarovski, di strass che vengono proprio appiccicati e vengono fuori dei lavori bellissimi, vengono lavorati stavolta non con cotone, lino, ma con questo filato di poliestere con un'anima leggermente metallica che serve appunto per dare consistenza al lavoro. E, che devo dire, questa è un'arte meravigliosa. Noi anche a luglio, quando c'è la settimana del merletto che il comune organizza questa cosa, noi facciamo 2 giorni proprio le piccole merlettaie crescono, quindi vengono tutte queste bimbe davanti alla nostra associazione, gli forniamo loro il tombolo, tutto il materiale che serve, e queste bambine lavorano, si approcciano proprio, si avvicinano a questa arte proprio per cerchiamo di far venire loro la stessa passione che abbiamo noi. Quindi ecco, come diceva prima Isabella, è una tradizione che viene tramandata da madre in figlio, no? È una tradizione che noi offidane non vorremmo far morire, non vogliamo, non è che non vorremmo, non vogliamo far morire mai, perché proprio ce l'abbiamo viva nel sangue, quindi ecco, è la nostra, diciamo sempre che è la nostra vita, no? Senza tombolo non possiamo fare niente. Io personalmente quando sto a casa, io faccio la merlettaia non di professione ma per hobby, no? Per passione, diciamo. Io a casa ho 3 tomboli, una volta faccio una cosa, una volta faccio un'altra, e la sera se non faccio un po' di tombolo io non vado a dormire tranquilla, quindi è la nostra tradizione. Grazie. Ecco, io noto proprio l'entusiasmo che queste artiste riescono a comunicarci, almeno a me comunicano proprio questo entusiasmo, ogni volta che le sento mi fanno sentire il desiderio, la voglia di imparare tutto. Allora, rimaniamo nell'ambito del merletto e passo la parola a Ludovica Zane, che è giovanissima e si occupa di merletto ad ago invece. Puoi venire? Sì, vieni qui, vi scambiate. Buonasera a tutti, sono Ludovica Zane e anche se potrebbe non sembrare ho solamente 18 anni. E io ho iniziato ad approcciarmi al merletto qualche anno fa, quando ne avevo 11, quindi sono più o meno 7 anni che cerco di lavorare, e l'ho fatto perché ho sempre visto sin da bambina la mia nonna e la bisnonna lavorare. E diciamo che sono cresciuta avendocelo nel sangue, perché da quando è tornato ad essere lavorato a Burano, che la mia famiglia ci sta dietro, quindi più o meno dalla fine del 1800 è presente nella mia famiglia. E anche mio padre si occupa di merletto, strano ma vero, un uomo lo fa. Lui non lavora con l'ago e il filo, ma si occupa del disegno, che come per il merletto a fuselli, quindi il tombolo, senza il disegno non si ha merletto praticamente. E io ci sto provando, al momento sono l'unica giovane che sta cercando di portarlo avanti, e mi appassiona, mi fa sentire più legata con la mia famiglia, ma soprattutto mi rilassa lavorare a merletto. Lo faccio per hobby, perché sono a scuola ancora, purtroppo per me, però mi rilassa, prendo l'ago in mano e inizio a lavorare può essere un centrino perché la nonna magari è più sul tradizionale, oppure può essere un gioiello perché anche noi ci siamo innovati recentemente, o anche un disegno di un cartone animato, per esempio, perché ho voluto portare ancora più innovazione anche nel merletto ad ago, e prendo l'ago e lavoro un paio di ore se ho tempo, ecco. Abbiamo 9 fasi di lavorazione, e per il nostro lavoro tutte e 9 devono essere presenti, dal disegno al lavoro finito, quindi a quando stacchiamo il lavoro dal cuscino e lo peliamo, quindi togliamo via i fili in più praticamente.
Se manca una fase, il nostro lavoro non è completo e non è più il nostro lavoro. Ci si mettono anni ed anni ad imparare tutti i punti. Io per esempio negli ultimi 2 anni sono riuscita ad approcciarmi ai punti più complicati, quindi le basi le ho, adesso bisogna sperimentare la parte più complicata. Quello che stiamo cercando di fare con la mia famiglia è appunto valorizzare il merletto di Burano, perché non è più conosciuto. La gente viene a Burano per le case colorate adesso, il merletto è praticamente dimenticato. Stiamo cercando di farlo conoscere, valorizzare quello che abbiamo in casa, ma soprattutto far approcciare nuove persone al lavoro. Perché sì, bello vedere il merletto in museo, però il merletto non è da museo, il merletto è di tradizione e di lavoro. Senza quello perdiamo una parte di storia non solo dell'isola ma di tutta Venezia e anche di una parte del mondo, perché il merletto di Burano, se qualcuno lo avvicina al merletto francese, vedrà che sono molto molto simili, perché diciamo che sotto il Re Sole le merlettaie di Burano sono state pagate per andare in Francia ad insegnare il merletto. Quindi in Francia il merletto è tutelato, è insegnato ancora e non è a rischio. A Burano ci sono solo signore anziane dell'età di mia nonna che lo sanno lavorare. Quindi diciamo che se c'è un'altra ragione per cui i francesi possono essere più avanti di noi è anche quella di come trattano il loro patrimonio culturale e storico, che e in un posto come Venezia sinceramente palazzi, tantissime altre attività, per esempio il vetro, per esempio le perle, tutto quanto è conosciuto ancora. Il merletto è stato dimenticato perché non c'è stato un interesse da parte delle nuove generazioni di apprendere, perché effettivamente anche io all'inizio ho detto: perché dovrei mettermi a lavorare con ago e filo? Cioè, posso andare fuori con i miei amici, posso andare a studiare, posso andare a fare sport, non ha senso prendere un ago in mano. E invece non è così, perché personalmente io mi sento più legata alle mie radici, mi sento più legata alla mia famiglia con il merletto, anche a tutta quella parte che non ho direttamente conosciuto. Come vi dicevo, abbiamo queste ragazze giovani che ci danno la speranza di poter portare avanti questa arte, questo patrimonio culturale che in Italia è tra l'altro vastissimo, quindi sicuramente è importante non perdere la memoria e la nostra cultura. Adesso io passo la parola a Tiziana Zortea, che io ho conosciuto, o meglio, ho conosciuto la sua opera perché ho acquistato una maschera per una collega che andava via dalla fondazione. Sono rimasta colpita perché era veramente bellissima e mi sono informata su chi fosse l'artista che l'aveva creata. Quindi vorrei che ci raccontasse quest'arte di cui per ora non abbiamo parlato, ma che secondo me è una cosa comunque veramente molto bella. Le sue opere sono veramente eccezionali. Grazie. Non voglio agitarti di più. Ecco, sono già agitata. Allora, buonasera, io sono Tiziana. Sono a Venezia dal 2005, mi sono trasferita qua per frequentare l'Accademia di Belle Arti. Ho studiato grafica, per un periodo ho fatto questo lavoro, quindi ho lavorato al computer. Dopo 3 anni mi sono stufata di non lavorare più con le mani, cioè mi mancava proprio la parte tattile del lavoro di creazione. Ho fatto altri lavori tentando di trovare un lavoro che facesse per me, finché non sono capitata in questo laboratorio storico artigianale di maschere qua a Venezia. Lì ho imparato a fare le maschere partendo dalla cartapesta
e parecchi svariati modi di decorazione. Ho deciso di avere il mio negozietto, la mia attività. E lì però non volevo rifare quello che avevo imparato, o meglio, non volevo fare le maschere quelle che si vedono ovunque. Quindi ho preso parte della tradizione veneziana della maschera e ho aggiunto quello che piaceva a me. Quindi io faccio maschere con i fumetti, chiaramente faccio una parte di maschere anche con le piume, gli strass, i pizzi, però uso tanto anche materiale un po' diverso come pelle, borchie, zip, colori fluo. Il mio intento è quello proprio di fare qualcosa di diverso e di un po' più moderno che comprenda anche le mie passioni, ecco. E chiaramente una delle cose che adoro di questo lavoro è quando la gente arriva e ha un'idea e mi chiede di sviluppare la sua idea, che mi porta ad avere altre idee per fare cose ancora nuove. Quindi ecco, questo è il mio lavoro, insomma. Adesso passiamo invece nella zona di Milano, Diana Benzio, che disegna e ridisegna gioielli, perché da Diana si possono trovare gioielli creati ex novo, ma anche si ha la possibilità di riportare a una nuova vita un gioiello che ha magari ormai una forma un po' âgée, che non ci rappresenta più, ma che magari ha un valore affettivo per noi. Allora io sì, farei vedere questo filmato che è un po' movimentato con una musica un po', ma dopo ve lo commento più tardi, così almeno capite più o meno di cosa parliamo. Keep my hands on myself. Think I'll dust them off, put them back up on the shelf. Kiss my little baby girl is in need. Am I coming out of left field? Ooh, I'm a rebel just for kicks now. Let me kick it like it's 1986 now. Might be over now, I can feel it still. We could fight a war for peace. Give in to that easy living, goodbye to my hopes and dreams. Ooh, I'm a rebel just for kicks now. Let me kick it like it's 1986 now. Might be over now, I can feel it still. Not I had your fill, I can feel it still. A kiss of the hand may be quite continental, but diamonds are a girl's best friend. A kiss may be grand, but it won't pay the rental on your humble flat, or help you at the automat. Men grow cold as girls grow old, and we all lose our charms in the end. But square cut or pear shape, these rocks don't lose their shape. Diamonds are a girl's best friend.
Visto che vi ho intrattenuto per 5 minuti di video, parlo poco e vi spiego che ho iniziato con passione, ho lavorato all'inizio in un ingrosso di pietre preziose proprio per pura passione, mi sono innamorata delle pietre, sono diventata gemmologa e proprio per il discorso femminile, che i creativi purtroppo in Italia sono tantissimi, ma la maggior parte ai miei tempi, parlo degli anni '80, erano più che altro uomini. E quindi questa cosa mio padre mi ha insegnato che siamo tutti uguali e quindi ho voluto fare un mestiere che non era prettamente femminile. E a Milano, nonostante si dica che siamo avanti e paritari, non era così, tant'è vero che disegnavo gioielli e non li comprava nessuno. Ho iniziato a produrre gioielli perché conoscendo delle maestranze meravigliose producevo, me li copiavano ma non li compravano. Allora a un certo punto ho deciso di farli per i fatti miei e di avere un contatto diretto con il cliente finale. Qui ho delle mie clienti veneziane che conosco da 35 anni, che sono venute da me e hanno creduto in me e questa è stata la mia forza. E la mia forza è la mia passione, cioè mi piacciono le pietre e faccio quello che mi piace tutto il giorno. Io non ho mai lavorato in vita mia perché ho fatto solo un lavoro di passione. Poi, con la crisi che c'è stata nel nostro settore, la gioielleria è andata in crisi, io ho pensato, essendo creativa, di riutilizzare il materiale del cliente, quello che fosse pietre preziose, non preziose, poi posso anche valutare un patrimonio, per cui posso dire, però magari sono legati sentimentalmente a delle cose che non hanno valore per gli altri, ma per quella persona tanto, e ho iniziato a fare queste storie. Faccio delle foto, prima, dopo, durante. Mi avvalgo di maestranze meravigliose in Milano, perché Milano all'inizio del Novecento la gioielleria, c'erano le piccole fabbriche, parliamo di Bucellati, di Scavia, di Pomellato, che stanno sparendo, non c'è più niente perché le produzioni sono tutte all'estero. Questo è colpa anche da chi siamo governati, che non ha aiutato a trasmettere questo lavoro materiale, questo lavoro fisico dell'artigiano orafo, perché ha fatto sì negli ultimi 25 anni chi metteva a banchetto una volta la famiglia ringraziava Dio che questo figlio imparasse un nuovo mestiere, invece ha tassato gli artigiani che prendevano a banchetto questi ragazzi giovani che poi imparavano un mestiere e se ne andavano. Quindi lo Stato ha voluto far sostituire un qualcosa che toccava lui agli artigiani e questo è stato un errore, tant'è vero che Milano la gioielleria non esiste più, la produzione è fatta all'estero, rimangono pochissimi e c'è la generazione dai 40 anni in su perché non c'è stato questo passaggio. Per quello allora io a 60 anni posso dire che voglio aiutare una giovane e allora ho un progetto con questa pellettiera che è Elisa Scalvini qui accanto, con la quale abbiamo fatto una borsa gioiello. Lei fa le borse in esotico eccetera e io creo questi gioielli che sono delle broche che con delle calamite, poi vi faremo vedere, scusate sono emozionata, vi faremo vedere una borsa, un prototipo di borsa dove questo gioiello può essere usato sia nella borsa gioiello in quell'occasione ma anche in 3000 modi diversi con collane di pietre preziose e penso che questo sia una grande cosa. E infatti sono qui che non c'entro niente con queste meraviglie di persone che fanno un mestiere stupendo che va valorizzato, ma credo fermamente che bisogna, quando si arriva a un certo punto della propria vita, del proprio lavoro, si debba fare la goccia nel mare e aiutare qualcun altro, qualche giovane perché si inserisca nel lavoro. Grazie. E quindi passiamo la parola a Lisa Scalvini che ci parla della sua passione e della sua arte nella pelletteria. Grazie, sono super emozionata, cercherò di essere breve. Prima di parlare io lascio parlare le mie mani e quello che faccio. Sì.
certi, perché è il logo della mia azienda, della mia bottega, che si chiama Ura, che è realizzato in argento 925 da uno dei meravigliosi orafi di Diana, con cui appunto collaboro. Nel video si è vista una parte della borsa gioiello, quello è un primo campione, lì in fondo si vede l'evoluzione di quello che stiamo facendo. E niente, fondamentalmente io mi chiamo Lisa e un anno e qualcosa fa ho deciso di, per la prima volta nella mia vita, di iniziare a lottare per me stessa e non per qualcun altro, prendendo in mano un attimo la situazione e aprendo appunto partita IVA e la mia bottega. Non mi piace chiamarla azienda perché trovo che sia un concetto molto distante e molto più grande di quello che in realtà è il lavoro che faccio io, che è un lavoro artigiano. Di base nel settore della pelletteria, chiamiamolo, nel settore del sistema moda, le persone fanno dei lavori molto specifici. C'è chi disegna, c'è chi sceglie i materiali, chi fa i conti, chi fa i modelli e così via. Io nel mio piccolo faccio tutto, quindi vado dai miei meravigliosi fornitori che sono tutti sul territorio, perché quello che faccio è quello che provo a fare del vero Made in Italy, quindi voglio essere coerente dall'inizio alla fine e collaboro solo con fornitori principalmente vicino a Milano, proprio perché la mia base è lì. Tutta la pelle che lavoro è assolutamente certificata e fa una filiera completamente italiana, partendo dal cuoio, nel termine più classico che possiamo intendere, sono tutti scarti alimentari che arrivano principalmente da allevamenti italiani. E per quanto riguarda l'esotico, di cui sono assolutamente appassionata, ho trovato delle concerie incredibili che seguono tutto il processo, e ovviamente gli allevamenti, non possiamo allevare gli alligatori in Italia, però seguono tutto il processo e tutte le lavorazioni finali vengono fatte sul nostro territorio e che mi permettono di entrare, io li chiamo i loro caveau, sono tutti magazzini e sostanzialmente io recupero tutti quelli che sono delle campionature speciali, dei fine serie, tutti degli articoli particolari che non vengono mandati in produzione per questioni di costi o perché sono molto particolari, e al posto di lasciarli morire nei magazzini delle varie concerie li recupero e creo tutti i pezzi unici. Questo per me è fondamentale, perché credo che viviamo in un momento, in un mondo in cui tutto è tanto e di tutto c'è troppo, e ognuno di noi invece è diverso, è unico, è speciale, e quindi quello che cerco di fare è proprio di creare qualche oggetto che sia unico e speciale e che vada al cliente giusto. Quindi lavoro tanto col su misura, direttamente vis-à-vis con appunto i miei clienti che vengono, scelgono le pelli, parliamo, faccio vedere come lavoro, insieme definiamo i dettagli in modo tale che tutto quello che passa tra le mie mani alle loro sia completamente unico e speciale, proprio come loro, come tutti i miei clienti e tutte le cose che provo a fare, ecco. E concludo dicendo perché la mia bottega si chiama Ura. Io sono molto appassionata di Giappone e Ura è un termine di contrapposizione giapponese. Il concetto si chiama Omote Ura. Omote viene tradotto come quello che viene portato fuori, come il viso, diciamo la parte superficiale delle cose. Ura invece viene letteralmente tradotto come mente, ovvero quello che c'è dietro, la realtà delle cose. Io provo a fare questo con il mio Made in Italy, il mio saper fare, provo a creare un prodotto vero, autentico e concreto, che non sia solo un acquisto, ma che lasci qualcosa e che possa durare ed essere tramandato. Grazie. Allora, terminiamo con Mariano Liboni, che è una vetraia ribelle, quindi una donna che ha scelto di portare avanti un mestiere fondamentalmente maschile e di farne la sua passione, la sua professione. Allora, togliamo questo. Buonasera a tutte, a tutti, a tutto. E sono qui, sono molto onorata di essere qui questa sera e vorrei appunto presentarvi questo progetto che si chiama Vetrai Ribelli. Sì, gliel'ho già detto al tecnico.
tipico veneziano, però con delle forme diciamo un po' più moderne. Nel 2020, durante la pandemia, abbiamo voluto aprire una fornace a Murano. Diciamo che è stata un'idea abbastanza particolare, proprio perché innanzitutto era il periodo della pandemia e anche aprire una fornace e tutto quello che vuol dire portare avanti un laboratorio del genere, diciamo che non è stato proprio il periodo migliore, ma l'abbiamo fatto con tanto amore e abbiamo avuto tantissimo supporto sia da Murano stessa, dall'isola, che anche da tutto il mondo, perché abbiamo avuto tantissima visibilità mediatica. Quando abbiamo iniziato, il nostro obiettivo era quello di creare uno spazio sicuro dove la nostra passione per il vetro di Murano e soprattutto quello veneziano poteva diventare una sorta di lavoro, quindi mantenendo le tradizioni del vetro muranese. Quindi noi ricerchiamo sempre di portare avanti tecniche antiche, però cercando di fonderle con nuove tecnologie, quindi, e diverse forme d'arte. Quindi abbiamo voluto creare un laboratorio dove facciamo gotti, facciamo bicchieri, facciamo vasi, ma cerchiamo anche di fondere diversi tipi di arte, come la musica, le videoproiezioni, l'intelligenza artificiale, oppure nuove tecniche per appunto riuscire a portare avanti questo che è il nostro sogno. Oltre a questo, un altro nostro punto fondamentale è quello di voler insegnare a giovani e giovani interessate al mondo del vetro, perché purtroppo l'arte del vetro sta morendo. Io non lo dico con un tono di critica, però con un tono di realtà, perché purtroppo non è facile per chi non fa parte di famiglie vetraie muranesi o veneziane entrare a far parte di questo mondo. Quindi ho voluto portare qui delle testimonianze di giovani. Ciao, io mi chiamo Maïlis e vengo dalla Francia. Io e il Conca li ho incontrate 2 mesi fa quando ero in vacanze qua a Venezia, poi a Murano. Gentilissime, mi hanno detto che forse uno stage era possibile, perché io faccio le belle arti in Francia e quindi dovevo fare uno stage quest'anno e mi interessava, io lavoro col vetro, quindi mi interessava soffiare il vetro. Quindi abbiamo organizzato questo stage di 3 settimane, sono arrivata una settimana fa, ho iniziato con loro a raggiungere questa squadra di donne bravissime che fanno vetro. Il mio sogno di lavorare in fornace è iniziato quando ero più piccola, che andavo a vedere mio nonno in fornace a lavorare e per me è sempre stata un'emozione grandissima. E appunto poi gli studi li ho basati proprio su questa mia passione e frequentando il liceo artistico con indirizzo design del vetro. Finita la scuola superiore ho deciso di entrare subito nel mondo del lavoro, inserirmi nel mondo del lavoro. Ho iniziato praticando l'incisione sul vetro, però sentivo che mancava ancora qualcosa perché io volevo entrare a lavorare in fornace. Prima di conoscere Chiara e Mariana io avevo fatto richiesta in altre fornaci e ovviamente, come può capitare, ho ricevuto dei no, quindi ho trovato persone non disponibili a insegnarmi e altre persone invece, devo dire, molto disponibili. Però mancava sempre un qualcosa fino a quando appunto mi è stato inoltrato un'intervista fatta a Chiara e Mariana e lì ho detto devo provare. Infatti la prima cosa che ho fatto è stata contattarle e subito mi sono inserita bene e mi hanno accettata e apprezzo infatti moltissimo ciò che loro stanno portando avanti, perché loro vogliono proprio portare avanti il lavoro della donna e soprattutto aprire le porte anche ai giovani. Infatti per noi questo è un grande punto
Cioè la base del nostro lavoro è anche quella di poter insegnare a chi ha voglia veramente di imparare. Diciamo che noi a Murano abbiamo subito, sì, tanto macismo dal punto di vista vetraio, perché voi sapete bene com'è il mondo del vetro, soprattutto del lavoro in fornace, che non è quello delle perle, dove le donne sono accettate. In fornace, diciamo, ti devi far valere un po' di più ed essere accettate in un mondo che è... cioè dove la forza spesso è diciamo la cosa più importante, spesso non è facile, ma dobbiamo anche ringraziare tantissimo moltissimi maestri muranesi che ci hanno aperto le porte, ci hanno insegnato e abbiamo avuto veramente la fortuna di avere dei grandissimi maestri. Collaborare con i maestri qua a Murano è veramente una grande fortuna. Questa è una delle ragioni per le quali io ho deciso di aprire qua la fornace. È vero che c'è una sfida anche nel raggiungere il livello di questi maestri che io non raggiungerò facilmente perché questi maestri hanno anni e anni di esperienza, quindi potersi avvalere del supporto occasionale di qualche maestro è un onore grandissimo. E questo si è visto anche durante l'inaugurazione, quando abbiamo appena riaperto, abbiamo avuto il sostegno di tanti maestri e questa è una cosa importantissima qua, perché rischiano di scomparire le conoscenze per realmente produrre certe tecniche, certe lavorazioni raffinate. Quindi dobbiamo portare tutto il rispetto e considerare questa fortuna che abbiamo di questi maestri che anche se ci danno da piccole perle a un grande aiuto, comunque vale oro. E niente, qui avete un po' di slide. In realtà abbiamo voluto anche cercare di entrare, vabbè, le figure femminili sono sempre il nostro, diciamo, marchio, ma anche di usare l'intelligenza artificiale, come potete vedere, per creare dei bozzetti. E quindi perché no, non sfruttare queste nuove tecnologie per riuscire a creare arte, oppure fondere la musica con il vetro. Quindi abbiamo creato una vera e propria batteria in vetro che suona e tantissimi strumenti musicali come udu, flauti, sperimentiamo, ci piace anche tantissimo collaborare con artisti e designer che ci danno idee, oppure con cui appunto questa per esempio Resi Girardello, che purtroppo questa sera non è qui ma è molto conosciuta qui a Venezia, e molti altri, quindi, e altre. E niente, quindi sono molto contenta di essere qui e grazie a tutte, a tutti e a tutti. Io ringrazio tutte queste artiste, per me è stato veramente emozionante, avrei voglia di andare a scuola da ognuna di loro e vi invito nella sala qui accanto per un aperitivo, se volete un bicchiere di vino, e poi magari col calice, se avete voglia di approcciarvi alle creazioni, le nostre artiste vi possono magari dare delle indicazioni su quello che hanno portato. Grazie mille.